Il Gatardo è a scuola, il Gatardo. Aspettate, dai! Ci riusci i tu, ci? Andiamo al giardò! Vai che sta cominciando la scuola! Anche la scuola!! È un bel terro a... Oh! Questa è la calma! La scuola è la scuola! Questa è la scuola! Qui ci chiedono da scuola! Non è arrivato, non è arrivato, non è arrivato, però è arrivato. Non è arrivato, non è arrivato, non è arrivato. Non è arrivato, non è arrivato, non è arrivato. Non è arrivato, non è arrivato, non è arrivato.